Arriva dal profondo nord-est, terra di solidarietà e volontariato, il nuovo presidente ad interim della Caritas italiana è Monsignor Corrado Pizziolo, vescovo della diocesi di Vittorio Veneto. Inizia così l'articolo di Avvenire, quotidiano dei vescovi italiani, che per primo ha dato la notizia del nuovo incarico per il titolare della cattedra di Ceneda. E non sfugge quel terra di solidarietà e volontariato, quasi a lanciare un segnale a quel mondo laico e leghista. Non a caso il primo messaggio del presidente è per il ministro degli interni. Non si abbia paura reciprocamente, ma si possa ragionare e dialogare in vista di un bene comune. Per molti la scelta del vescovo di Vittorio Veneto è segnale di mediazione, oltre che di continuità nell'aiuto ai poveri. Innegabile e scottante il tema dei migranti. Io penso che la strada sia quella del dialogo, non quella della contrapposizione o della sostituzione. Io credo che estremizzando le posizioni tutti dentro, tutti fuori, si faccia solo il gioco del non far niente o del irrigidirsi ulteriormente. No, credo che ci possa essere margine di dialogo, tenendo conto delle specificità diverse. La Caritas non può sostituirsi allo Stato e al governo, però può certamente entrare in dialogo, dare suggerimenti, offrire anche delle soluzioni, offrire anche delle iniziative, ma senza entrare in guerra o ignorandosi reciprocamente. Sarebbe solo negativo questo.